3 persone in tal treno, si guardavano, si tocchiavano. A un certo punto uno si alza da russo, noi russi in guerra avevamo portaerei più grandi, altri 2 zitti. A un certo punto uno si alza, allora noi americani avevamo portaerei più grandi. Allora russo, perché? Non nostri portaerei, portamessaggi per andare da poppa a prua usavano biciclette. Che fa? Non si porta messaggi per andare da poppa a prua usavano motociclette. L'altro, sì. Ehi tu! Tu! Come avevate voi portaerei? Cioè, guarda, io non lo so come c'avevamo i portaerei. Io so solo che sulle nostre approcci c'era la guerra, a poppa non sapeva un cazzo.